Alalo Creeremo un lavoratore primitivo Che lavori al posto nostro L'essere di cui abbiamo bisogno esiste già Dobbiamo soltanto imprimergli il marchio della nostra essenza È una questione grave E non di mio gradimento Dove la nostra comprensione ci guida Quello è il nostro destino Niente può essere impedito È un essere, non una creatura Sto parlando del grembo che dà la vita Facciamo ingravidare una femmina bipede da un Anunnaki maschio Abbiamo già tentato di farlo Ma con risultati fallimentari Ci sarà concepimento e anche nascita Sì! Lorenzo Andriaggi presenta Il film che cambierà per sempre la vostra idea Sull'origine della razza umana Sono a mia immagine e somiglianza Sono figli miei È come se una madre venisse strappato il proprio figlio Inizieremo un'altra vita Con nuovi figli Il tentativo di accoppiamento Fra i sette maschi e le sette femmine è fallito Non riusciremo a creare un lavoratore primitivo Anunnaki È l'ora della verità Non riusciremo a creare un'altra vita Non riusciremo a creare un'altra vita